Giampiero Chiucini, pittore, scultore, architetto, insigne umanista, presidente dell'Associazione Culturale dell'Istituto d'Arte Statale Roma 2, ha sempre insegnato discipline geometriche e architettoniche e svolto la professione di architetto. Presenta la relazione La figura dell'architetto fra arte e scienza. Dunque, io vorrei dire una cosa prima di tutto, a parte il fatto che pittore, scultore e architetto è ironico e poi capirete perché ho voluto essere introdotto così, ma il mio contributo a questa manifestazione già l'ho dato prima di aprire bocca, perché ho messo in contatto Fulvio De Finetti con Pierluigi Pirandello, quindi questo è sicuramente il contributo migliore. E anzi, proprio perché ho fatto... Proprio perché ho realizzato questa cosa, mi sono ritenuto nella possibilità di fare un intervento che non fosse specifico. Io sono già state dette tantissime cose su questo rapporto e sarebbe veramente difficile aggiungere altro, per cui parlerò di un'esperienza mia personale, cioè della difficoltà di operare realmente tra arte e scienza, cioè il mestiere dell'architetto. Allora, pittore, scultore, architetto, insigne umanista. Questo, nei tempi andati, era uno dei più diffusi epitaffi che si potesse scrivere sulla tomba di un architetto per farlo riposare in pace. Non si aggiungeva scienziato solo perché non ce n'era la consapevolezza, o forse c'era, ma c'era sempre la paura della Santa Inquisizione. Ma erano i tempi di Brunelleschi, di Michelangelo, di Leonardo, del Bernini e di altri che effettivamente sapevano parimenti muoversi nelle arti figurative e nelle scienze ai massimi livelli. C'erano però, e ci saranno sempre, coloro che tutte queste cose non le sapevano fare, si spacciavano ugualmente da grandi maestri di arti, scienze e varie umanità, creando ovviamente equivoci ed ambiguità. Oggi i tempi sono cambiati, ma la figura dell'architetto continua ad essere ambigua. La facoltà di architettura nasce nel XX secolo da un matrimonio senza amore tra il Politecnico e l'Accademia di Belle Arti. La professione di architetto, non abbastanza artistica e non abbastanza scientifica, sembra fatta apposta per non essere compresa. In Italia, a complicare le cose, c'è anche la laurea in ingegneria, che spesso si sovrappone a quella di architettura. Qualcuno ci vede in una scala di valori tra il geometra e l'ingegnere, però si riconosce sempre all'architetto una maggiore capacità estetica e forse, proprio per questo, molti committenti evitano di rivolgersi a questo tipo di professionista. Questo navigare continuo tra arte e scienza fa guardare alla nostra professione con sospetto. Se ne coglie tanto l'ambiguità che molti autori di teatro e di cinema l'hanno spesso rappresentata persino come un'ambivalenza sessuale. Per la verità, ho anche conosciuto dei colleghi che per meglio apparire nel ruolo professionale, oltre a portare il papillon, si fingevano gay. Personalmente per tutta la vita ho fatto sia l'architetto che l'insegnante ed anche in questo secondo caso sempre architetto ero, anche se un po' dimezzato, comunque poi ho anche il distintivo, quindi sono un po' più architetto. Ma c'è poco da fare, per diventare architetti bisogna sapere, per sapere bisogna studiare e finché ci sarà uno studente ci sarà anche un insegnante. Oltre a una materia che si chiama progettazione di architettura, ho insegnato sempre geometria descrittiva, quella scienza purtroppo difficile che mediante due sole operazioni, quella di proiezione e quella di sezione, consente di trasferire su un piano, cioè in due dimensioni, la realtà che invece è tridimensionale. Anche l'uomo preistorico, quando ha voluto rappresentare qualcosa, ha inconsapevolmente usato la geometria descrittiva. Tuttavia, colui che ha dato a questa materia la dignità di scienza è stato Gaspard Monge, un illuminista francese che sembra uscito da una commedia della metà del Settecento, in cui il servo o il barbiere avevano di fatto più successo del nobile padrone. Monge nacque a Bearno nel 1746, figlio di un fabbricante di coltelli. Un
coltellinaro, come diremmo a Roma. Il padre, ignaro di essere un borghese in nuce, sapeva comunque di aver prodotto una piccola ricchezza che gli permetteva di sperare di far studiare il figlio, il quale, non essendo nobile, non pareva certo frequentare le scuole che a questa classe sociale erano riservate. Dunque, secondo la migliore tradizione, il giovane Gaspar fu mandato per studiare in seminario. Qui il ragazzo eseguì un mirabile rilievo topografico del seminario e di tutto il paese. Poi, visto che il buon Dio tardava a mandargli la vocazione, tornò a casa e mandò questi suoi disegni ad un ufficiale che li apprezzò tanto da farlo iscrivere al collegio militare di Mézières. Ma, non essendo nobile, anche in questo caso fu discriminato e dovette accontentarsi di fare carriera come sottufficiale. In quegli anni elaborò un metodo geometrico per rappresentare lo spazio che gli diede grande fama e gli fece assegnare una cattedra in una scuola di artiglieria. Qui fu molto odiato da molti giovani rampolli della nobiltà che pretendevano di essere valutati per censo anziché per merito, ma fu anche molto amato da altri, come da un piccolo sottotenente di provincia che veniva da Ajaccio, un certo Napoleone Bonaparte, con il quale stabilì un sodalizio che durò tutta la vita. Nel 1792 scoppiò la rivoluzione francese e Monge mise le conoscenze sue e degli altri scienziati francesi al servizio del potere rivoluzionario. Fu 2 volte ministro e infine consigliere di Napoleone. Il suo metodo di rappresentazione scientifico fu per molti anni segreto militare dell'Armée ed ancora oggi un tipo di astrometria molto diffuso si dice cavaliere militare. Affascinato dalle scienze in generale, fu uno degli ispiratori della campagna d'Egitto, dove avrebbe voluto fondare con Napoleone un'accademia franco-egiziana delle scienze. Quando l'imperatore fu segregato a Sant'Elena, sognò di liberarlo e di fondare con lui in America un'accademia franco-americana delle scienze. Nel 1796 fece parte, dimostrando ottima conoscenza artistica, della commissione che aveva il compito di convincere le città italiane a fornire un contributo di opere d'arte alla Francia. E questa credo che sia stata la cosa più artistica che abbia fatto in tutta la vita. Morì a Parigi nel 1818 e ai suoi funerali, nonostante la restaurazione monarchica in atto, accorse un grande numero di ex allievi scienziati. Per capire la grandezza di Monge basti ricordare che Leonardo, artista e scienziato per antonomasia, e tutti i grandi pittori del Rinascimento in poi, nelle prospettive usavano il punto di fuga senza sapere in realtà cosa fosse. Il punto di fuga, dice Monge, non è altro che la proiezione del punto improprio, ovvero del punto all'infinito, cioè della direzione di una retta e di tutte le sue parallele. E qui mi vorrei riferire un attimo anche all'intervento di prima, no? In questo modo questo tipo di geometria, anche se non la elimina, però supera molte cose della geometria euclidea, perlomeno alcuni tabù vengono risolti in questo modo. Si ricordi infine che il metodo di Monge, ovvero della doppia proiezione ortogonale, è ancora oggi il metodo di rappresentazione senza il quale è impossibile rappresentare qualsiasi oggetto industriale o artigianale che debba essere realizzato. Ebbene, io questa materia ho insegnato per 35 anni e, per esempio, ho fatto eseguire ai miei alunni delle proiezioni omologiche che, usando sia il metodo grafico che quello matematico, trasformassero una circonferenza in una conica, tutte curve piane esprimibili con equazioni di secondo grado. Ma sapete come viene classificata dal nostro Ministero della Pubblica Istruzione la geometria descrittiva? Materia artistica. Infatti nell'Istituto d'Arte riformato le ore di insegnamento di essa sono state dimezzate. Ho vissuto personalmente questa contraddizione, ma senza angoscia, perché sapevo bene che il disegno dell'architetto doveva posarsi su basi scientifiche. Anzi, la geometria descrittiva è una delle scienze degli architetti. Oggi si studia soltanto nelle facoltà di architettura, negli istituti d'arte e in alcune accademie, e consente delle applicazioni non solo nella grafica, ma anche nella costruzione dell'ambiente, sia esso interno o esterno, ovvero urbano. È la materia principale della scenografia ed è sicuramente relativista, perché può far sembrare vero quello che non è e fa cambiare la scena al cambiare il punto di vista. Un'altra scienza degli architetti è l'acustica. I teatri sono sempre stati considerati il fiore all'occhiello dei grandi professionisti. Realizzare un teatro lirico o un auditorium è stato ed è tuttora il coronamento
di grandi carriere professionali. Certo, si possono e si devono eseguire grandi calcoli, ma poi ci vuole il genio della progettazione e la conoscenza delle esigenze degli artisti che opereranno in quel luogo e infine un'ispirazione che renda quell'ambiente simile ma diverso da tutti gli altri. L'architetto deve fondere nel suo operato arte e scienza, deve modificare la natura rendendola accogliente e gradevole all'uomo, deve progettare piazze, strade, edifici che realizzino l'opera d'arte urbana, nella quale i cittadini potranno produrre altre opere d'arte. Nelle produzioni cinematografiche e televisive c'è un'operazione importante che con termine inglese si dice location e non è altro che la scelta di luoghi in cui ambientare la storia. La location si usa anche nella fotografia e da sempre anche nella pittura. Pensate per esempio allo sposalizio della Vergine di Raffaello. È forse casuale lo sfondo nel quale si verifica l'evento? Certamente no. Evidentemente la forma urbana, la forma degli edifici, cioè l'opera dell'architetto, rende possibile l'opera di altri artisti. I nuovi insediamenti urbani hanno spesso perduto la cultura edilizia che caratterizzava le nostre città e i nostri paesi fino alla fine dell'Ottocento. Si badi bene che non sono gli edifici importanti che sono brutti o sbagliati, essi rappresentano comunque delle eccezioni, spesso quello che non va è l'edilizia comune. Molti credono che l'abitazione ideale sia la villetta accanto ad un'altra villetta accanto ad un'altra villetta e così per chilometri. In gran parte degli Stati Uniti, e non solo, si va avanti così su lunghissime strade rettilinee, senza mai incontrare un riferimento riconoscibile a una piazza. Quando la piazza c'è, essa stessa non è riconoscibile, non è una piazza, è uno slargo intorno al quale corrono le macchine. Ma dove sono le quinte? Dove è andato a finire il rapporto tra altezza e larghezza che ci dà la sicurezza emotiva di essere in un luogo aperto ma visivamente controllabile, sostanzialmente accogliente e protettivo. Tutto deve avere la giusta misura per creare effetti gradevoli tali da rendere migliore la qualità della vita quotidiana, ma si deve anche fare in modo che i fabbricati, grazie alla scienza delle costruzioni, non cadano e non deperiscano. Si deve avere un occhio alla storia perché i cittadini hanno costruito la storia della loro città ed un occhio al futuro per immaginarlo, per configurarlo, per costruirlo magari con materiali e forme che oggi si possono solo immaginare ma che domani la scienza, stimolata dalla fantasia, potrebbe rendere di uso comune. Ricordo ancora il professor Brunzei quando ci insegnava che le forme tipiche dell'architettura del ferro, gotiche per la loro leggerezza, erano state pensate prima in legno, che i primi grattacieli erano in muratura e non in acciaio, che la torre Einstein a Potsdam aveva una forma plastica, come se fosse stata di cemento armato, ma in realtà era in muratura e che pertanto non erano i nuovi materiali a generare nuove forme, ma le nuove forme a richiedere nuovi materiali. Questa osservazione mi colpì molto e mi sono ritrovato spesso a domandarmi se il primato spettasse alla forma o alla tecnica. Dipende dai punti di vista, tutto è relativo. I veri termini del problema sono sempre arte e scienza e mi sono convinto che l'architettura, l'habitat dell'uomo, debba sempre rappresentare un punto d'incontro tra queste due categorie, un difficile equilibrio che non deve rompersi mai. Grazie. Vorrei farti una domanda, me lo consenti? Che cosa pensi di quelli che hanno bruciato il teatro di Venezia, la Fenice, e quelli di Bari che hanno bruciato il teatro Petruzzelli? Che cosa ne che pensavano loro dell'architettura, insomma? Purtroppo è una domanda retorica perché credo che nessuno qui possa esprimere un parere diverso dall'orrore per quello che è successo. Terribile è stato. Io, ecco, tra l'altro ho anche il rimpianto che mentre la Fenice di Venezia l'ho vista, il Petruzzelli non l'ho mai vista, quindi ho un rimpianto personale. Quindi bisogna darseli da fare e venire anche a teatro sotto zero a parlare lì.